Provincia di Jaen, la provincia dalla quale viene il 20% dell'olio di tutto l'intero pianeta. Se aggiungiamo la provincia di Cordoba è il 30%. Tutto, tutto Olivi, praticamente una Puglia all'ennesima potenza. Tutto, tutto Olivi. Grazie. Grazie a tutti. Tutto, tutto fino in fondo, tutto olivi, fino in cima. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.